Un re vestito di maestà, la terra gioirà, la terra gioirà. Avvolto in luce sei, Alleluia. e dalla voce tua il buio tremerà, il buio tremerà. Che grande sei tu, nostro Dio, grande sei tu, grande tutti, grande sei, nostro Dio. Che grande sei, oh che grande sei tu, nostro Dio, grande sei tu, grande tutti, grande sei, nostro Dio. Tempo in mano a te, eterno senza età, principio e fine sei, principio e fine sei Dio Spirito, sei Padre e Figlio, Leone e l'agnello, Leone e l'agnello. Che grande sei tu, nostro Dio, grande sei tu, vedranno tutti, grande sei, nostro Dio. Che grande sei tu, che grande sei tu, nostro Dio, grande sei tu, vedranno tutti, grande sei, nostro Dio. Tutto sei per me, tutto sei per me, tu sei degno, tu sei re, il mio cuore canta a te, nostro Dio. La abiliare, abbellire. Avete capito che sono straniero, no? Abbellire le nostre librerie. No, la Bibbia non è un amuleto, la Bibbia è parola di Dio. E mi dispiace che noi abbiamo tempo per leggere tante cose e non leggiamo questa lettera d'amore che Dio ha voluto inviare a ognuno di noi. Io voglio leggere un testo in Matteo capitolo 16. Si racconta di una cristiana che si diceva molto cristiana, molto religiosa e che leggeva, secondo lei, la Bibbia ogni giorno. E un giorno, quando la sua guida spirituale, il suo prete, il suo pastore è andato a trovarla, lei era disperata perché da tempo che cercava un documento e non trovava da nessuna parte. E quell'uomo che era lì, pastore, dopo aver visto il suo stato di salute, le sue cose, ha detto: adesso leggiamo un testo della parola di Dio. E questa donna è andata a prendere la Bibbia, che lei diceva leggere ogni giorno, e quando il pastore ha aperto la Bibbia ha trovato il documento che questa donna da tanto tempo cercava. Purtroppo è questa la verità, che noi abbiamo la Bibbia a casa e la lasciamo lì senza sapere che lì dentro c'è le risposte per le grandi domande che l'essere umano, la filosofia mette, come quella domanda da dove vengo, chi sono io e dove andrò. La Bibbia ha la risposta per questa domanda. Da dove vengo? Vengo da una creazione meravigliosa fatta da Dio. Chi sono io? Io sono una persona che ho estremo bisogno di Dio. Dove vado? Se rimango fedele a Cristo Gesù, andrò a vivere con Lui per tutta l'eternità. Semplice, no? Infatti il Signore è semplice. Gianca, abbassa un po' qua.
Grazie. Matteo capitolo 16, versetto 13 a 15. Poi Gesù, giunto nei dintorni di Cesarea di Filippo, domandò ai suoi discepoli: che dice la gente che sia il figlio dell'uomo? Essi risposero: alcuni dicono che sei Giovanni il Battista, altri Elia, altri Geremia o uno dei profeti. Egli disse loro: e voi? Che dite che io sia? Simon Pietro rispose: tu sei il Cristo, il figlio di Dio vivente. Allora, molto velocemente voglio condividere una riflessione che mi è venuta al cuore questa mattina. Noi qui siamo già al capitolo 16 di Matteo. Gesù aveva già da alcun tempo iniziato il suo ministero. Infatti Matteo capitolo 4 comincia a parlare di quella grande battaglia spirituale che lui ha vissuto nel deserto quando ha digiunato 40 giorni, 40 notti. Poi nel capitolo 5 Matteo comincia a parlare del grande sermone conosciuto come Sermone del Monte, dove noi vediamo le basi per il regno di Dio. Dal capitolo 7 in poi cominciamo a vedere Gesù facendo miracoli. Nel capitolo 8 Gesù guarisce il lebbroso, guarisce la figlia di Jairo. Nel capitolo 9, capitolo 10, capitolo 11 vediamo il Signore facendo tante cose. Nel capitolo 10 Gesù dice ai suoi discepoli di fare quello che noi stiamo facendo in questa mattina. Ha detto loro: andate per le città, predicate, guarite i malati, predicate il regno di Dio. Nel capitolo 11 di Matteo Gesù chiama tutti gli stanchi e quelli che sono oppressi a venire da Lui, perché Lui può alleggerire il peso, perché Lui può fare quello che nessun psicologo riesce a fare, perché Lui riesce a fare quello che nessuna religione può fare, che è dare questa pace che sorpassa ogni conoscenza. Dal capitolo 12 in poi il Signore comincia a insegnare tramite le parabole. Nel capitolo 13 il Signore dimostra la sua potenza quando cammina sopra le acque, dimostrando così che ogni cosa è sottoposta a Lui, è sottomessa a Lui. Lui è al di sopra qualunque cosa. Il fatto che cammina sopra le acque dimostra la sua potenza. Infatti il Cristo che noi predichiamo in questa mattina non è quello Cristo sofferente. Mi dispiace perché in Italia, un paese che si dice cristiano, vediamo Gesù soltanto con quello volticino così che piange. No, non è più così. È stato un giorno, però oggi lui è risolto, sta bene e diciamo gode di buona salute. Mi dispiace vedere che ancora c'è quello Cristo sofferente lì. No, è passato quello lì. E già in Matteo capitolo 13 vediamo questo Gesù che riesce a vincere anche le leggi della fisica, cammina sopra le acque. Nel capitolo 14 ancora continua a fare segni e miracoli, guarisce i ciechi. Nel capitolo 15 ancora Gesù continua a fare grandi cose. E mi sembra che nel capitolo 16, quello che abbiamo letto, il Signore vuole fare un resoconto, vuole fare un punto della situazione e domanda: dopo tutto quello che ho fatto, dopo tutto quello che ho detto e ho insegnato, che cosa stanno dicendo le gente riguardo a me? E quanto mi dispiace la risposta che è venuta fuori.
I discepoli hanno detto: guarda, c'è qualcuno che dice che tu sei Giovanni il Battista. C'è qualcuno che dice che tu sei Geremia. C'è qualcuno che dice che tu sei Elia o uno dei profeti. Dopo che il Signore aveva fatto tante cose, aveva moltiplicato pane e pesci, aveva dimostrato la sua potenza nel guarire, di liberare le persone oppresse, ancora gli esseri umani non avevano capito bene chi era quello uomo, quello Gesù meraviglioso. Infatti tanti dicevano: ecco il figlio del falegname. Vedevano Gesù come il figlio del falegname, senza sapere che quello non era il figlio del falegname in nessun modo, perché Giuseppe non è mai stato il suo padre, ma quello era e è e sarà per tutta l'eternità il figlio di Dio, benedetto e eterno per tutta l'umanità. Ma che cosa mi chiama l'attenzione? È che purtroppo ancora oggi le persone non sono in grado di rispondere chi è Gesù. Per alcuni oggi Gesù è una fonte di risorsa. Per esempio, gli studi di Hollywood guadagnano una barca di soldi facendo filmati su di lui. Mel Gibson ha fatto il film, sono stato a Matera dove è stato girato La Passione di Cristo, ha guadagnato un film di soldi, si è servito di lui, ma non si è sottomesso a lui. Le persone si servono di lui per scrivere libri, per avere anche, diciamo, guadagni. Alcuni ancora oggi dicono che lui è stato soltanto un profeta, una persona importante, che lui era un politico. Ancora oggi le persone non sanno bene chi è Cristo Gesù, il fondatore di un'altra religione. Dove troveremo la risposta per questa importante domanda? Guarda che questo è serissimo. Conoscere Cristo riguarda il futuro eterno. Allora è importante sapere chi è Cristo. E come potremo capire Cristo, conoscere Cristo? Leggendo quello che la Bibbia dice su di lui. Noi, fratelli e sorelle e amici che ci ascoltano, è inutile che noi andiamo a ricercare di conoscere Gesù nella filosofia, nella meditazione orientale. No, la rivelazione di Dio sta scritta nella sua parola, nella Bibbia. E qualcuno dice: ma questo è un libro vecchio. Non sai cosa stai dicendo. La Bibbia è più aggiornata che i giornali che uscirà ancora domani. Lasciatemi dirvi una cosa che magari voi non sapete, no? Perdonatemi, siete italiani, siete dal primo mondo, è chiaro che sapete. 500 anni fa, quanti anni? 500 anni fa, qualcuno ha detto: guarda che abbiamo visto per il telescopio, che abbiamo capito che la Terra è rotonda. 500 anni fa hanno detto questo, e è stato anche scomunicato chi ha detto questo, no? Però la Bibbia, che qualcuno dice che è vecchia, è arcaica, già diceva 2500 anni fa, nel tempo del profeta Geremia, che la terra è rotonda. La Bibbia è aggiornatissima, parla del passato, è attuale per i nostri giorni e ci fa sapere anche cosa ci aspetta per il futuro. E nella Bibbia noi troveremo la spiegazione di chi è Gesù. Che cosa la Bibbia dice su Gesù? La prima cosa che voglio parlare su cosa dice la Bibbia su Gesù è che Gesù è il tema, è il soggetto centrale della Bibbia. Ogni libro della Bibbia parla di Gesù. Per esempio, nel libro di Genesi, Gesù è il seme della donna che Dio aveva promesso che doveva venire per schiacciare la testa dell'antico serpente. Nel libro di Esodo, Gesù è l'agnello pasquale. Nel libro di Levitico, Gesù è il sommo sacerdote.
Nel libro di Numeri, Gesù è nuvola di giorno e colonna di fuoco di notte che guida il popolo di Israele lì nel deserto. Nel libro di Deuteronomio, Gesù è la città di rifugio. Nel libro di Giosuè è la cordicella di scarlata attaccata alla finestra di Raabe. Nel libro di Giudici, lui è il giudice per eccellenza che non sarà mai corrotto da nessuno. Nel libro di Ruti, lui è il parente che ci salva. Nel libro di primo e secondo Samuele, lui è il profeta che parla la verità. Il primo e secondo libro di Re e il primo e secondo libro di Croniche, lui è il re sovrano che non sarà mai deposto o spostato. Nessuno potrà spostare Dio del suo trono. Nel libro di Esdra, lui è il fedele scriba. Nel libro di Neemia, è colui che ricostruisce il muro della nostra vita. Esther è il grande liberatore del popolo di Israele, ma anche il nostro grande liberatore. Nel libro di Giobbe è il Redentore vivente. Nel libro di Salmo, lui è il nostro pastore, è l'ombra dell'Onnipotente, è l'escudo di verità. Nel libro di Proverbi, lui è la sapienza di Dio. Nel libro di Eclesiasti, lui è il giusto che adempie tutto al suo tempo. Nel libro di Cantici è colui che ama l'anima nostra. Nel libro di profeta Isaia, lui è meraviglioso, consigliere, Dio forte, Padre dell'eternità. Nel libro di Geremia è il profeta che piange. Nel libro di Lamentazioni, lui è la manifestazione della misericordia di Dio. In Ezechiele, lui è la gloria di Dio di colore di ambare. Nel libro di Daniele è colui che chiude la bocca del leone. Nel libro di profeta Osea è lo sposo fedele. Nel libro di Gioielli lui è la rivelazione universale di Dio. Nel libro di Amós è un Dio di fuoco. Nel libro di Obadia lui è l'erede del Padre. Nel libro di Giona è il missionario in terra straniera. Nel libro di Micheia lui è il nostro riposo. In Naum è il cavaliere della spada flameggiante. Nel libro di Abacuque è la sentinella che prega per un risveglio. Nel libro di Sofonia è il potente che salva. Nel libro di Ageo è il desiderato delle nazioni. Nel libro di Zaccaria è il Messia con le mani furate. Nel libro di Malachia lui è il sole della giustizia. Nel libro di Matteo è il figlio del Dio vivente, come Pietro tra poco dirà. Nel libro di Marco lui è il servo del Signore. Nel libro di Luca è il figlio dell'uomo. Nel libro di Giovanni è il verbo che si è fatto carne e che è venuto a vivere in mezzo a noi. Abbiamo visto la sua gloria come la gloria di unigenito del Padre, pieno di grazia e di verità. Nel libro di Atti degli Apostoli è la luce brillante che appare a Saulo nella via di Damasco. Nel libro di Romani lui è la nostra giustificazione. In prima Corinzi è la roccia che seguiva Israele. Secondo il Corinzi è colui che ci fa trionfare. In Galati colui che ci ha liberati dal gioco della legge. Efesini lui è il capo della Chiesa. Il capo della Chiesa si chiama Cristo Gesù. Lui ha detto così: io edificherò la mia Chiesa. La Chiesa appartiene a Gesù. A Lui. Lui è il capo della Chiesa. Nel libro nella lettera agli Efesini, lui è colui che supple tutte le nostre necessità. Ai Colossesi, lui è colui sul quale abita tutta la pienezza di Dio. In primo e secondo Tessalonicesi, lui è colui che ci libera della ira futura, dei giudizi di Dio che stanno per arrivare sulla terra, che non vuole nulla vedere con Dio. In 1 Timoteo, e questo è importante, 1 Timoteo capitolo 2 versetto 5, lui è l'unico mediatore tra Dio e gli uomini. In 2 Timoteo è colui che non ti lascia mai. In Tito lui è la grazia di Dio che si è manifestata portando salvezza a tutti gli uomini. In Filemone lui è l'amico più caro che i fratelli. E in